... Io no, non ero io, ero la macchina dietro No, quella dietro bianca Dietro, dietro a te La vedi la macchina bianca dietro? Eh, quella lì è stata a suonare No, non si dicono ste parole You use your hands in your head That's good Okay Jeez Tornato Noci Grazie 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 Sì, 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 sì